Tira giù qua, non fare vedere le mutandine Cosa fai? Ridi? E le risatone? E la linguaccia anche? Cosa fai con i piedini? No, io basta! No, non ce la faccio! C'è l'ultimo! Sicura? Sì! C'è l'ultimo! Dormire! Dormire Vicky! Cioè, praticamente tutta la macchina Non vuoi fare la macchina? Nascondi qui tutto l'ambaratan! Si tira sulla gonna la Vicky! Mentre le officine lavorano sul propulsore Il reparto dell'iniziatura si occupa dell'estetica Che da sempre rende famosa la ferraglia Dormire Vicky! Dormire Vicky! Dormire Vicky! Dormire Vicky! Grazie.